www.mesmerism.info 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 Quattro mattina! Io non ci faccio più con voi, tutta notte la stessa storia. Quattro mattina io vado a faticare. Vero sei in mano! Sono sporche fatica. Io. Fatica. Io non ci faccio più con voi. Perché quando il Groove si possessa di questi ragazzi qua... Perché è proprio il Groove, questa vibrazione che viene da dentro, che sale da dentro, che tiene tutti questi ragazzi lontani dalla strada. L'ho capito o no? Senta, come ti chiamo, Sfrizio? Io non ho capito, manca una parola, che è legata, manca una parola, capisco solo una cosa, che vuoi venire da iacca! Tu giuro un coppa a mamma che non c'è stacchio, un coppa a zia maronna congetta! Prima è morito, faccio sfrattà! Faccio chiaro la poteca, capito? Ci stiamo indizzo! Ci stiamo indizzo! Addirittura! Dai, stai calmo, abbassiamo eh! In fondo tutto questo lo stiamo facendo anche per te! Ciao ciao! Forza ragazzi, sulle parti! Eh! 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 Santo l'animo! Eh! Eh! Santo l'animo! Alice, occhiate, muscardini, venite quanto so bello, si cozza e pulito! No, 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 no! Voi venite con questi filastrochi, non vedo che stiamo parlando? Vai a prendere un pacchetto produttore, eh! Va bene, ma non mi sembra che... No, no, vi prego, vi prego! Va bene, volete così? Facciami tutti i piedi vostri! È troppa roba! È così! San Notorius Bic! Sky is the limit! Ciao, la zi! La nostra patatina è una patatina avanti anni luce, eh! Ridotto contenuto di amido, rilascia pochissimi liquidi e soprattutto gode di un sofisticato processo di precottura per l'interno e croccante doratura per l'esterno. E poi venti tipi di salsetta diverse riusciranno a soddisfare i palati più esigenti. Ma poi, ma insomma, burdel, rumore a muino, come si dice, ce ne sarà? A me basterò una notte? Eh, allora potete dormire. Sono tranquillissimi, caro Ciacalone. L'azienda ci fornirà friggitrici all'avanguardia, capace di raggiungere temperature altissime in poco tempo e soprattutto con un impatto acustico praticamente pari allo zero. Eh, sentite, scusate, oggi vado a te scolovascio, non... Parlando potabile? Senza rumore. Ah, allora... Cassano è firmo, dottor. Ha sbagliato tutto quanto in tuo quartiere, come avete chiesto voi, ora basta che mi lo andano a vivere e vi voglio bene. Vado a dare subito la notizia. Grazie mille, dottor. E il pacchetto? Oh, pacchetto! Oh, pacchetto, scusate, caro. No, perché ci tenevate così tanto. Ci tengo tanto, ci tengo tanto. Mi spieghi perché ce la vieno tanto, perché li voglio. Bravà, io non ce l'ho con quei ragazzi, te l'ho già spiegato, non è un fatto personale. La mia battaglia, che a quanto pare sto combattendo da solo, è una battaglia per tutta la città di Salifornia. Ma da ricordo rispetto a che tenevo in Mindoquartiere, io veramente mi ricordo che prima che era preveno di Iskland... Non, non me ne, non, non te, voglio bene. Non me ne, non me ne, non, non me ne. Prima che arrivassero i guaglioni... Nel quartiere ci stavano i bordelli pazzi. Botte, spari, bongite, bongite. A me pare che i guaglioni hanno portato qualcosa di nuovo. Una cultura nuova. Eh, la cultura, brava. La cultura mi fai morire, tu parli cultura. Tiena la terza elementare, la cultura. Tu vai a cazzotte calamari. Non abbiamo bisogno che ne sciolta, brava. Sto solo dicendo che loro mangiano il nostro pesce. Non vedo perché noi non potremmo ascoltare la loro musica. Rinnovarci un po' pure noi. E ci rinnovammo, brava, ci rinnovammo. E come? Ma come? Ma facemmo il franchising internazionale, brava. Facemmo il fish and chips con il dottore. Il fish and chips? Eh, quelli là. Te prego, basta. Siete pronti? Un qua? Medico Los, metric in dos, pericoloso, commenti corrosi, ridico... Ah, ma forse... Mostra, frate, no! Tosta, eh? Sono 30 bomb. Quanto? 30 bomb. Qua davanti ci mettiamo i sacchi con le patate, che fanno un bel effetto scenografico. Qua faccio vedere. Eh, buongiorno, frizzi. Si ricorda di me? Ugo Viscito, ed account di Patastar. Eh, siccome volevo fare una sorpresa alla mia nipotina, che c'aveva l'ultimo CD di Lorenzo Fragola, E' un frattempo! Se non ci vuole un frutto più a bacio. E' un'altra cosa, perché altrimenti... Ma chi ha chiamato a chi? Se non mi cazzo più possibile! Ragazzi, grazie. Ci penso io. Dottor Viscito! Viscito! Mi spiace ma non possiamo aiutarla. La di Iskland trattiamo solo vinili. E' di un certo genere. Ah si? C'è peccato, eh? Allora vuol dire che la sorpresa ve la facciamo meglio a voi. Raccolta firme per la richiesta di Sgondora dell'attività commerciale di Iskland. Consiglio? Questa è la cessione del contratto di lagazione. E questo è l'atto di ingiunzione di sfratto. Insomma, in parole povere, Frizzi, ma da Iraq. Finalmente! Ma non potete farci questo. Iskland è tutto quello che abbiamo. Il quartiere ha bisogno della nostra musica. E invece Salifornia ha bisogno delle patatine. Insomma, a quanto pare questo locale appartiene più al sottoscritto che a Frizzi Pazzi, eh? Sì, eh, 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 eh. Ah, ma ingeni eh. Dottor Viscito, parliamone per favore. Viscito, oveste, oveste, frisca! Patino, paria, patina, pederica, merò! Salì forno, un colpa di pelle di un tuo cuore. Ma quale salì forno? Sei sempre chiamato chiamato! Siamo dai vedi a passo, vai la radica! Che non dè mi memoria, non dè storia. Che si dà faccio in orione, ci dò nemmeno in tradizione. E ci portate un caffè, lasciate di chiese, se buoni vagiù. Ok! Sono, ne ballano, ne cantono, come pu fanno per stare per i forni, qual è il problema? L'importanza non dè muro, che siamo i futuri che fa, muro quel passaggio. Che grande metropolo, che grande nazione, Brava! Che stai facendo a Parigi? Bello, bravo! Ma bravo, sono troppo contento, fra va! Hai visto la sprizzi oggi che faccio appeso? Che tenevo a zile, ripetendo. Triste, triste, pare con una mucosilla che faccio appeso. L'hai visto, fra va? Che stai facendo, fra va? Ehi, ma che stai facendo? Ma che è questa cosa? Stai scrivendo le poesie, fra va? Ma chi stai scrivendo le poesie? Ma dove hai fatto la terza elementare che stai scrivendo le poesie? Che devi sapere! Ma io chi sono per te? Ma dal ricordo che sei mio frate, mi vedi? C'è capitata a me questa vita. Era già tutto scritto, era diventata pisciaiola. Invece quei ragazzi ci hanno provato a regalarci un mondo diverso, più aperto. E io volevo far parte questa! Tieni la riportanza all'occhio. Deberia essere una scuola. Sì solo un cha-chanille. Pozzerilla, pozzerilla così. Ci siamo andati alla deriva tutti quanti. Ho io! ZC ora non c'è più niente da fare mi sclamo anche i battenti ci è rimasto solo questo solo questo questa è la nostra storia la storia non si cance è arrivato il momento di metterci da parte è finita vieni qua vieni qua vieni qua sono sempre coperto ci siamo noi ok forza non ti preoccupare non è finito niente ok fin quando te ne fai la tesola non finisci niente perchè non rimane la sua grazie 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 Omara fa steffette. Eh? Ho visto i disegni che avete fatto sui muri nel quartiere. Murales? Eh. So bello. Finalmente guardi oltre il tuo naso. Senti, io... Lascia stare, dai. È acqua passata. È che a Salifornia è una guerra quando si piccirilla, è una guerra. Oggi a te, domani a me. Forse era meglio un pareggio. No. Oh! Mio fratello voleva mettere le uova di cavalluccio marino nella partita di patate di viscito. Lo sai che il cavalluccio marino maschio va a partorire? Tante ne sapete voi pesciagli, eh? Non ti immagini nemmeno quanto è bello essere Mishaiul. non ti immagini nemmeno quanto è bello essere Mishaiul. Vincere ancora me a testa, io con paura e libertà Go school, vico ma suce, fuori dei tarantelli, fuori di scaramuccio Il padrone è convinto che ancora si attacca a giuccio Ma non è capito che tra poco posso intervistare i bucci Un paese che si è fatto mettere a cucci Un paese che ne è giuvene in babbucci Ha un futuro che non ti resta, manca spicci Ha una luce che non sa piccia, si è una piccia Chi sta a pezzo, le cialate che stanno a pezzo More non ti ha certezza, la musica non ti ha prezzo Se viene a mutter, una pezza, un coppa a pezzo E' sotto sola, un sentimento Sai sa terra, non dore niente Noi siamo nati a mare, non siamo pisci e non siamo mutati Sto sangue e sale, noi siamo salina La storia nostra è pura vostra, sull'accusino non è fina Ammischia sound e cultura, santo e fortuna, young e nero a colore Salerno presenta passato e futuro